Buongiorno a tutti quanti. Un salutone da Jared Olgatti. Dai. Allora, ringrazio Daniele del gruppo Passione Rasatura perché mi ha inviato questo rasoietto che vendono al negozio Action, che io non conosco perché dalle mie parti al momento non c'è, e vendono, ma ha anche appiccicato un paio di lammettine qua, vendono questo rasoio della Gentleman Barbershop, che tra l'altro all'interno anche, non le proverò adesso, perché sicuramente saranno lamette cinesi, quindi 2 pacchetti di lamette da 5. L'ho armato con una Gillette Nacet. Così lui ha detto, cavolo, per 6-7 euro, 7 euro mi sembra, gran rasoietto, proviamolo. Insieme ci andiamo ad abbinare un marchio che sapete io ci ho fatto con un set del gruppo Renaissance, che vi ricordo di andare a vedere su Epoca Barberia perché è un'esclusiva per Epoca Barberia ed ha una profumazione per me fantastica, veramente di nicchia, con delle sfaccettature mostruose ed è adattissimo anche a questo periodo qua. Cosa ha fatto Westman? Ha creato una nuova base, ok? Sempre tallovato, sempre, però ha fatto una nuova base, una nuova saponificazione di nuovi componenti, ha voluto fare un upgrade come si può dire, della sua vecchia base, insomma, dove ha fatto fino adesso tutte le profumazioni e tutte le produzioni che ci sono fino adesso. Quindi, Westman, in questo caso io proverò il set The Sass Sossego, profumazione altamente lavandosa, no, è veramente lavanda, cioè sembra di entrare in un campo di lavanda, è quella classica lavanda che mi ricorda molto la Arctic Sun, quindi proprio le lavande inglesi, molto buona, quella leggera nota dolce che non so se è derivato dalla vaniglia, dai ylang ylang o dallo yuzu, c'è una nota un po' agrumata, un po' dolce, leggermente, un fondo leggermente legnosetto derivato un po' dal sandalo, è veramente fatta bene, però cioè, la botta, la bomba è lavanda molto realistica. L'altro set è Nirvana, che come profumazione io ce l'avevo già in casa perché era stato fatto per il lato gourmet della barberia del 2022. Cioè, ragazzi, un fico spettacolare. Senti perfino le foglie, la buccia del fico, un po' di polpa del fico, il legno del fico. È veramente profumazione fantastica. Questa logicamente è ancora quella vecchia base, però una bella profumazione. Adesso andiamo a provare questa lavanda. Non potevo che non usare The Barber Portuguese numero 12, fatto dalla Semog in Silvertip, fatto per il gruppo, dove fa parte anche Tiago Sousa di Westman, perché essendo anche lui portoghese usiamo giustamente questo pennellino che ho acquistato perché è fantastico. Ok, ci mettiamo sempre un filino di prebarba, che se ne dica, un po' di gel, sempre gel, io mai oli, mai creme, gel perché mi va ad ammorbidire la barba, mi dà sempre quel filino più di aiuto nella prima passata, quel pelino più di scorrevolezza, via dicendo, ma non va ad interagire col sapone. E questa per me è una cosa importantissima. Perché è vero, certi oli possono andare anche a potenziare magari dei saponi, anche la saponetta che ha fatto Bruno Iepariello di Sbarba, cioè ragazzi, ve la passate prima di Naproraso, di un sapone da banco da pochi euro, ve lo potenzia, cioè vi sembra di avere un sapone che costa 10 euro in più, però andare ad usare su saponi già di alto livello non avrebbe secondo me alcun senso. Ok, quindi in questo caso, siccome il sapone è sempre in pasta, non è durissima, però cioè nel senso è una pasta che tende a essere bella morbidina, allora ho messo in ammollo il pezzo di sapone,
E adesso, buttando via l'acqua e strizzando bene il pennello, andrò a caricare il ciuffo in modo da avere, diciamo, nel ciuffo il sapone bello praticamente asciutto, ancora ben da lavorare. Così farò tutto il montaggio comunque in viso come piace a me. A me i montaggi in ciotola, portate pazienza, ma proprio una cosa che non... Secondo me il montaggio va assolutamente fatto in viso, e se avete visto il video che ho fatto con Paolo Barrasso, anche lui dice sì, il sapone va montato in viso, anche perché tu ci vai, cioè hai delle proprietà dentro il sapone, che sono dei burri, degli oli che ti vanno ad ammorbidire il pelo, da preparare la pelle e tutto, e voi l'andate a fare la maggior parte del lavoro qui dentro. Quando arrivate in viso lo andate praticamente solo a spalmare, perché se avete già montato in viso ci lavorate poco. Invece se voi andate a lavorare il sapone in viso, tutti i burri, gli oli, con l'acqua, con l'idratazione, andranno a... anche l'acqua stessa che andate ad aggiungere nel viso andrà a emulsionarsi col sapone, andrà ad agire sulla pelle, sul pelo. Quindi è vero che il sapone va idratato, però se voi andate a idratarlo nella ciotola, cioè, secondo me perde completamente il senso dell'idratazione. Cioè andate a preparare il sapone ma non la pelle. Invece l'acqua sì, va a emulsionarsi e va ad agire sul sapone, ma deve andare anche l'acqua ad agire sul pelo e sulla pelle. Perché voi dopo la doccia sentite il pelo e la barba, il pelo e la pelle più morbida, perché l'acqua comunque idrata, va ad ammorbidire già di suo. Dopo noi ci mettiamo questi componenti del sapone che anch'essi vanno ad agire sulla pelle, sulla barba e via dicendo, allora lì avete tutto il risultato migliore. Massaggio molto morbido, un Silvertip che, dico la verità, a mio gusto è quasi al limite di morbidezza, ma molto molto gustoso, molto piacevole. Quando ho voglia di una coccola è veramente tanta roba, perché non è troppo floppy, non è troppo cedevole, è quel morbido piacevole, quindi ci sta. Andiamo, proviamo. Montaggio molto buono, molto semplice da fare. Lo sento anche meno... infatti è molto più scorrevole della vecchia base. Sento più scorrevolezza e meno pesantezza del sapone. Molto... perché secondo me però più di qualcuno l'ha già capito, quindi sta già tornando indietro, e questa cosa la apprezzo molto. Cioè, ok che più oli, più burri che mette, più cioè, hai performance sul sapone, però secondo il mio parere il segreto sta sempre nel bilanciamento, perché se tu bilanci il tutto bene, hai anche quella bella scorrevolezza, hai un bel montaggio. Non devi avere un cappotto in viso, non devi avere... per forza uno strato di grasso enorme. Cioè si può anche avere tutti i burri, gli oli ben saponificati, e avere un montaggio e una crema in viso che non sia solo estetica, perché certi saponi, come vi ho sempre detto,
sì, vi fanno quel stratone grasso in viso, dopo mai non vanno neanche in profondità, cioè se è saponificato bene i burri devono essere comunque ben lavorati, disciolti, ci sta una parte fuori dalla saponificazione, ma il sapone deve entrare nel pelo, deve andare nella pelle, deve entrare nei capillari della pelle, non deve fare uno strato grassissimo come spalmarsi il burro in faccia e dopo non va quasi neanche a toccare, si può dire, la pelle, resta questo strato esterno. Comunque per ora veramente ottimo, un bel montaggio, un'ottima scorrevolezza. Adesso vediamo anche il resto durante la rasatura. Profumazione, ragazzi, a chi piace la lavanda, non fatevelo scappare. Non è una profumazione che vi fa dire wow, che originalità, ma è una profumazione che se vi piace la lavanda direte wow, che lavanda. Se invece amate la nota di fico, assolutamente Nirvana. Ragazzi, Westman è un marchio veramente fantastico. Tra l'altro ricordo che nei link in descrizione c'è anche il sito di Vanity Stock, Epoca Barberia, altri marchi, dove sono vari codici sconto e hanno anche i Westman qui, quindi addirittura su Vanity Stock abbiamo uno sconto veramente esclusivo che non finirò mai di ringraziare Michele Lapi, perché a parte sostenere il canale, quando voi acquistate con il link ci ha dato un incredibile, perché posso dirlo, incredibile 20% di sconto su tutto lo store. Tra l'altro è un negozio enorme Vanity Stock, perché sia il negozio fisico ma anche perché è un rivenditore anche di negozi per la barberia in tutta Italia, quindi potete trovare anche tagliacapelli, anche prodotti cosmetici. Fate dare un'occhiata anche a vostra moglie, perché anche per esempio mia moglie ha comprato anche dei pennelli per il trucco, ha trovato della roba veramente ottima. Ragazzi, 20% di sconto. Sai com'è? Fate un regalino alla moglie. Diciamo, amore, avevo comprato questa cremina qua. E dentro ci buttate un sapone, un set così. Da me si dice un colpo a cerchio e un colpo alla botte. Allora, vi dirò. È un bel rasoietto, nel senso, per quello che costa, ve lo posso già dire, che ho già l'idea abbastanza chiara, per quello che costa è dolce, non lo aspettatevi chissà cosa, cioè sì, esteticamente sembra bello perché canna di fucile lucido, però se guardate bene in certi contorni anche la lametta non è precisissima, quindi non aspettatevi più di quello che costa, sia chiaro, però ragazzi è un bel rasoietto, quello, cioè 6-7 euro piuttosto di comprarvi un Wilkinson Classic, per me, o quello a farfaglia, questo qua va benissimo. Ecco, è un pochettino un po' più performante,
secondo me anche un pelino più pericoloso tra virgolette, del Gillette King. Cioè, se stai cominciando adesso a raderti, perché dire neofita è una parola bruttissima, se stai cominciando adesso a raderti nel metodo tradizionale, visto il prezzo, io ti direi prima prendi il King. Secondo me prima prendi il King, perché questo sì non è male, è un bel rasoietto. Adesso i ritocchi li farò direttamente così, tolgo il sapone, me lo spalmo e faccio solo qualche ritocchino. Sì, è un rasoio abbastanza mild, usabilissimo, però questo se sbagli ti tranci. C'è un paio di punti dove avevo il brufoletto anche qua nel collo e tutto, e ragazzi, per carità è un brufolo, però te lo porta via. Il King tende a saltare sopra i problemi, magari devi fare qualche passaggio in più, magari per carità può essere che ti irriti, ma le prime volte può succedere, però con questo secondo me rischi anche il taglio, quindi un po' la lama espone un po' di più secondo me, o comunque ha una geometria che tende a essere un pochettino più da averci la mano, ecco. Però con 20 euro ragazzi vi prendete sia questo che il King, fate un po' di mano col King, dopo potete passare a questo. Quando sono passati un bel po' di mesi che avete una buona mano, vi prendete un italico e volendo ci si può fermare lì, e magari un amico che comincia a radersi gli regalate, come ho fatto io. In realtà sarà già la quarta, quinta volta che ricompro Gillette King e lo regalo, magari lo vendo a qualche euro a qualcuno che comincia. Ok, allora riproverò senza dubbio questo sapone anche con un sintetico, perché potete dirmi quello che volete, ma ragazzi, cioè, per me i sintetici attualmente hanno delle prestazioni mitiche, cioè fantastiche, quindi anche il sapone ve lo fa lavorare sempre in maniera migliore di un tasso, sempre in generale, veramente, cioè sono pochi tassi secondo me, ma non ce ne sono neanche che possono contendere con un buon sintetico. Però, ragazzi, ha fatto comunque benissimo il suo lavoro. Cosa posso dire di sto sapone? Allora, trovo un po' più equilibrato questo sapone qui, cioè mi ha lasciato intanto un posto rasatura leggermente migliore dell'altro, quindi un po' più verso il vegetale, ok? Quindi di un buon vegetale, un bel posto rasatura. Una scorrevolezza, secondo me, forse ancora più accentuata, e la protezione ottima. Non ho sentito sulla protezione un upgrade, quindi un qualcosa in più. Però ho trovato un sapone forse un po' più equilibrato, un po' più facile da usare. Mi è piaciuto, mi è piaciuto. Una bella base, si usa veramente bene. Mi è piaciuto. Non trovo uno stravolgimento che mi fa dire mamma mia che, però Nirvana Soap Base. Allora com'è che si chiama quello del fico? Nirvana? O è la base Nirvana? Non vorrei aver detto una cavolata. Comunque è un bel sapone, funziona benissimo ragazzi, cosa vi devo dire? Ehm, cioè, era già buono prima, quindi non me la sento di dirvi è
tutta un'altra roba, non è tutta un'altra roba, però secondo me è come se avesse smussato certe piccole cose in meglio. Quelli che ha smussato li ha smussato in meglio, altre sono secondo me rimaste invariate, quindi un upgrade c'è, ma fatto in questo modo qua secondo me ci sta, cioè comunque non vai a dire adesso l'altro prodotto non lo uso più, cioè secondo me gusti tanto l'altro quanto questo. Questo c'ha posta rasatura è migliorato, secondo me è migliorato. Scorrevolezza, anche quella un pochettino è migliorato, sulla protezione secondo me più o meno siamo lì. Due gran prodotti, quindi uso di gusto l'altro, uso di gusto anche questo. Nel complesso questo è uno scalinetto sopra, senza dubbio. Adesso ci andiamo a mettere l'aftershave. Non ho problemi in viso, quindi non servono balsami, creme né niente. Dopo vi parlo del rasoio. Quindi fate un giro su Vanity Stock, ragazzi, anche perché sicuramente se non ce li ha già arrivano. Mamma che buono. Ecco, adesso sull'after la lavanda è sempre bella presente, però si sente anche un po' lo yuzu, una parte floreale diversa, cioè si sente anche qualche altra nota, ma vi dico è molto molto buono, molto buono. Non aspettatevi quelle profumazioni alla utopia, quindi super super mega extra performanti, profumo ambiente o come Renaissance, ma in questo caso è una profumazione molto molto elegante, molto da colonia inglese, però secondo me con un po' più di carattere, cioè c'è più spinta, è più completa. Mi sta veramente piacendo molto, molto buono. Ci vado a mettere anche in abbinata l'eau de toilette, che secondo me, visto anche il prezzo comunque abbordabile, non vi dico di comprarlo subito insieme all'after e al sapone, perché prima assicuratevi che veramente vi piaccia molto la profumazione, perché certi profumi, ad esempio sul set della rasatura, a me piace, cioè Alma ad esempio, set della rasatura per me è fantastico. Il profumo, essendo che lo va comunque a potenziare, secondo me diventa troppo, quindi buono Alma, ma a me piace abbinarmelo con qualcos'altro dopo, magari un profumo alla rosa un po' più speziato, un po' più secco, altrimenti il profumo mi diventa troppo dolce. In certi casi invece, ragazzi, quando una profumazione vi piace tanto o, o vi piacerebbe fosse ancora più duratura e persistente durante la giornata, più forte, vi andate ad abbinare l'eau de toilette, guardate che spettacolo. Io spruzzo, ragazzi, cioè, non interessa niente. Buonissima. Questa è veramente buonissima, ragazzi. Se vi piace la lavanda e anche le altre note che ha messo insieme, è una lavanda elegantissima, ma nello stesso tempo abbastanza moderna. Cioè, non è quella lavanda da vecchio, è una lavanda molto, molto moderna, molto buona. Mamma mia. Profumo. Ecco, qua ci vuole. Qua ve lo dico, cioè, a uno che piace la lavanda può andare direttamente che di profumo, perché questo lo usate tutto l'anno. Mamma che buono, tanta roba, profumazione veramente fantastica. Ecco, quello è il fico, non lo so se prenderei il profumo, dovrei ancora provare bene prima l'aftershave, il sapone, però può essere che ci sta, perché anche lì ci sono delle note un po' legnosette, un po' verdi, che non lo va a rendere stomachevole. Dopo sono gusti, ragazzi, c'è chi piace le profumazioni gourmand dolce, magari preferisce Alma, perché a parte le note di fiore c'è quel frutto della passione, c'è quella note dolce che magari gli piace di più, quindi è anche un aspetto personale. Io purtroppo non amo i profumi dolci e quindi cioè, se c'è la nota che addolcisce ci sta, però i profumi proprio dolci che mi ricordano il cibo, che mi ricordano o che mi danno proprio quella sensazione di dolcezza troppo spiccata, faccio veramente fatica. Ma è una cosa anche mia, se a uno piace magari preferisce quello che non questo, cioè, parlo logicamente sempre per i miei gusti. Ragazzi, profumazione fantastica. Avevo qualche dubbio perché appena usato così ho detto, bah, insomma, solito profumo alla lavanda,
già sentito, risentito, invece no. È riuscito veramente, probabilmente anche gli ylang ylang e lo yuzu messo assieme, gli danno una corposità alla lavanda, porca miseria che è tanta roba. Bravo Tiago, veramente ottimo il lavoro. La nuova base mi è piaciuta molto, c'è rasatura ragazzi, perfetta. E devo dire adesso che sto sentendo la pelle e tutto che l'upgrade c'è. L'upgrade nel suo totale c'è, quindi ben fatto, ottimo lavoro. Ragazzi, ci vediamo al prossimo video. No, l'ultima cosa, sì, ve l'ho già parlato, sì, del rasoietto, no, ve l'ho già parlato, mi sembra, sì, sì. Fate pazienza, un po' di amnesia, un po' di stanchezza, mi sono anche pestato un dito al lavoro, adesso sta un pochettino migliorando, però ancora bello viola, quindi sono un po' così. Come ve l'ho detto io, se dovete partire con un rasoio di sicurezza, per me il King è ancora il King. Però subito dopo, se uno vuole rischiare che qualcosa in più, per 6 euro lo può provare. Rasoio che trovi sicuramente che su AliExpress a 5-6 euro, cioè questo è il prezzo che ha. Però ragazzi, si può provare. Dopo io, come vi dico sempre, passerei come minimo a italico, sintesi e là vi potete anche non muovere più per come la vedo io. Quindi ragazzi, vi saluto e ci vediamo al prossimo video. Grazie della vostra compagnia. Iscrivetevi, lasciate un like, un commentino se vi fa piacere. Bye bye.